5, 4, 3, 2, 1, vai, 50 al palo destra 3 più per sinistra piena, 50 sinistra 4 veloce, in destra piena filati, 50 e alle zebre sinistra 2 più su ponte per sinistra 3 uscire, 20, a rovescio destra 3 più lunga chiude, sinistra 2 meno 40, sinistra piena, 60, destra 4 veloce, 30 la casa mix, destra 4 corta veloce, 50, sinistra 2 su ponte, 30, destra piena, 30, destra 3 per sinistra 3 più lunga, subito destra 2 meno lunghissima tienila, 30, al muro destra, in sinistra 3 veloce, apre, 60, destra 3 meno lunga, subito sinistra piena, e subito sinistra 3, e al muro destra 3, e sinistra 3 apre 5 tienila che scula, pulito, 40, destra 4 chiude, e subito attenzione sinistra 3 corta, 20, destra 3 corta veloce, in sinistra piena, 40, dopo il cartello 40 destri, e subito destra 3 alle zebre, in sinistra 3 corta, per destra 4 corta veloce, 60, dopo il cartello sinistra 5 lunga doppia rotta, per destra 5, e subito sinistra 4 meno veloce, 40, sinistra 3, per destra 3 meno, in sinistra 3 corta, destra 2, sinistra 4 lunga lunga, destra piena, 40, e torna Antone sinistro, sotto di 3, destra piena, apre, al semaforo sinistra piena, sotto di 4, 50, a rovescio destra 5, in attenzione tornante destro, subito sinistra 4 lunga tieni, in destra 4 veloce, al muro destra 4, veloce ancora, tieni, 40, al cartello, ritardo a sinistra 4 lunghissima, tienila, e tornante sinistro, tienila, destra 3 vai, 20, per destra 4 vai, in sinistra piena, 30, destra in sinistra 5 lunga, 30, destra 3 apre, tienila, ripeto destra 3 apre, 20, tornante destro, non rischiare troppo, subito sinistra 2 lunga, 20, destra 4, veloce e corta, per destra 4 più corta, 40, e tornante sinistro, perico, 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 6 sotto di 5, 40 destri, sinistra 4 veloce, 30, sinistra 4 veloce, non far cazzate, alle zebre, destra 3 chiude, chiude, sinistra 3 meno, subito destra 3 più, 50, a rovescio, destra in sinistra, 3 più veloce, e 40, tornantone destro, tieni, bravo, vedi che se sei più pulito, la tieni più bassa, sinistra piena, sinistra 4 chiude, e subito destra 4 veloce, destra 3 più, sinistra 3 più lunga, apre, tieni, 30, destra 3 meno, tienila, ripeto, destra 3 meno, subito, sinistra 3 più, apre, giù tutta, è abbassata, secondo me è di 4, se non ho schiacciato male, vieni qua, bella, bella sì, fatta con intelligenza questa, di 4IM, se non ho,